la missione è solo una: far arrivare a tutti i costi nelle mani del governatore dei Veneti, Luca Zaia, le oltre 7.000 firme raccolte contro la ciclabile che rischia di rovinare uno dei sentieri più belli che costeggiano il fiume Brenta. Da mesi quanti combattono contro la realizzazione di una striscia d'asfalto lungo il fiume stanno bussando in regione. Voi avete già chiesto appuntamento con il governatore Zaia? Certo, l'abbiamo chiesto, fino ad ora abbiamo bussato varie porte e stiamo aspettando su Pianerottolo una sua risposta. A questo punto non si perde più tempo perché i tempi sono stretti e cosa avete deciso di fare? Abbiamo deciso che se Maometto non va alla montagna, sarà la montagna andare da Maometto. La provocazione lanciata oggi dai comitati è ben chiara: intasare la casella di posta di Zaia. È il momento di darsi da fare, di fare quello che ha fatto già altra gente, cioè di prendere carta e calamaio e di scrivere alla regione, di scrivere a Zaia, di far sentire le proprie ragioni, le proprie obiezioni. Perché scrivere, ricordiamoci, è un importante strumento di impegno pubblico, è un nostro dovere. E se vogliamo cambiare il destino del sentiero, se non vogliamo che venga distrutta l'anima di quel sentiero, dobbiamo darci da fare. Per combattere la battaglia, sostiene il comitato, bastano pochi minuti, giusto il tempo di scrivere un'email, e 7.000 voci questa volta non potranno certo restare inascoltate.